Parleremo di arte casearia, ma soprattutto di una legge che permette finalmente ai produttori agricoli di vendere questi meravigliosi prodotti nelle loro aziende. A tra poco. 22esima festa del radicchio a Martellago ed è subito un successo. Successo di pubblico ma anche successo personale degli organizzatori che di anno in anno si vedono riconoscere il merito di portare avanti una tradizione con la passione e l'attenzione alla qualità che c'era un tempo. Quella di Martellago è una delle poche mostre concorso rimaste, una festa che ha come protagonista assoluto il radicchio. Parola del presidente della Pro Martellago Tiziano Semenzato. La nostra mostra è famosa appunto perché abbiamo questo rapporto con i produttori, un rapporto che noi abbiamo sempre privilegiato perché loro sono il vero succo di questa mostra, loro sono i veri produttori, veri e propri. Il nostro è un prodotto sicuramente di chilometri zero perché sono tutti i produttori della nostra zona, certificati, li conosciamo quasi uno per uno. Produttori ai quali l'assessore provinciale all'agricoltura rivolge un invito. È fondamentale che i produttori locali certifichino il prodotto attraverso l'IGP, che è uno strumento molto importante per poter poi competere nei mercati internazionali e nazionali. Della stessa opinione l'amministratore unico di Veneto Agricoltura, che sprona i produttori a investire sulla certificazione sinonimo di qualità. Questo è uno dei migliori marchi di qualità che ci possono essere nel territorio. Questo riguarda il 50% della coltivazione nazionale, addirittura di quello che viene esportato nel mondo. Da queste zone provengono i migliori radicchi che possono esserci. Anche il senatore Marco Stradiotto, presente alla cerimonia di inaugurazione, sottolinea l'importanza di distinguere il radicchio fatto secondo il disciplinare di produzione dalle brutte copie. È un prodotto eccezionale, prodotto che ha tantissimo lavoro ed è per questo che ha questo prezzo che garantisce anche un certo reddito, ma perché ha tantissimo lavoro alle spalle. È un prodotto che va tutelato perché spesso e volentieri è capitato, soprattutto negli anni trascorsi, che ci capitava che veniva dato nei vari ristoranti, veniva venduto o veniva dato nel piatto come radicchio di tardivo di Treviso, in realtà era un qualsiasi altro radicchio rosso. Salute fisica ma anche economica, come ricorda il sindaco. Questa valorizzazione del nostro prodotto sia una cosa non importante di più per superare questi momenti. Ogni anno decine di persone lavorano duramente al successo della festa. È tutto fatto esclusivamente da persone volontarie, non ci sono pochi professionisti. Questo per dimostrare che il radicchio se lo si può fare bene anche a casa. Basta metterci un po' di passione. Rientriamo in questo studio ideale dalle fiere di Santa Lucia, vi stiamo parlando di tradizione, vi stiamo parlando di solidarietà, ma vi vogliamo parlare anche di sapori e saperi delle nostre terre e lo facciamo con l'Atteria di Soligo. Buona giornata Presidente, secondo master della cultura del cibo e l'Atteria di Soligo ancora partner, è così? Sì, è così, abbiamo iniziato l'anno scorso, l'iniziativa ci ha colpito. È importante, abbiamo bisogno nel territorio di preparare dei giovani che possano dare continuità a quello che sono le tradizioni e nelle tradizioni e su quello che è il sapere abbiamo bisogno di questi personaggi e sono usciti dei ragazzi veramente preparati che mi hanno stupito e questa... Il master si svolge a Valdobbiadene in collaborazione con Ca' Foscari se non sbaglio e quindi... E tutto questo anche quest'anno abbiamo dato la nostra adesione e anche delle borse di studio per continuare questa che non è un'avventura ma è veramente un qualche cosa di importante per i nostri giovani. Presidente, parlando di tradizione ma anche di sperimentazione, abbiamo appena assaggiato un vostro formaggio al pepe, barricato al pepe, davvero una delizia. È fatto con il pepe, però poi viene anche messo all'interno di queste baricche di legno, a una certa temperatura e viene lasciato lì per mesi e mesi finché prende questi sapori, questi aromi che non ho modo di descriverli se non si assaggiano. Allora, grazie Presidente, ma l'assessore della cultura viene da dire che il cibo è cultura. Sì, ma infatti una delle componenti fondamentali dell'identità culturale di una comunità è quella dell'identità alimentare. Per questo anche il lavoro che l'Atteria Soligo sta portando avanti per
promuovere le specialità tradizionali del nostro territorio diventano un'occasione anche di resistenza alle logiche di un mercato che non sempre garantisce anche la qualità e la salubrità alimentare. Parlando di latte, noi diciamo che la cultura contadina dice bevetevi un bicchiere di latte prima di addormentarvi alla sera, e qui a Santa Lucia invece si veniva per comprare il torrone, il mandorlato per la suocera. Questa è un'altra tradizione. Il Presidente del Consiglio Pettenà invece ha fatto spese, vedo. Sì, sicuramente non solo per il torrone, ma principalmente questa fiera era per i prodotti agricoli e per tutto quello che fa agricoltura. Avendo anch'io l'onore, in riva al Sile, avendo l'onore di avere una siesa di gasie o acacie a seconda dell'inflessione dialettale, mi sono preso questo piccolo strumento perché mi servirà sicuramente per, chiamiamo, potare la siepe lungo il fiume Sile. E anche questa è tradizione e cultura delle fiere di Santa Lucia. Grazie davvero, grazie Assessore, ancora grazie alla Latteria di Soligo per averci ancora una volta fatto assaggiare il gusto della tradizione casearia della marca trevigiana. Noi ci fermiamo qui per questo servizio di cronaca trevigiana e poi ancora tante fiere di Santa Lucia. Nel 2002 il Ministero per lo Sviluppo Economico istituì la prima sessione della Task Force italo-russa, un appuntamento nato per favorire la collaborazione e lo sviluppo delle piccole e medie imprese e dei distretti produttivi presenti in Russia. Interlocutori particolari le regioni che rappresentano in modo diretto le realtà territoriali. Nei giorni scorsi Venezia ha ospitato la 15ª sessione della Task Force. Tra i promotori dell'iniziativa anche l'assessore regionale alle politiche dell'economia, Bendemiano Sartori. Viene riconosciuta alla Regione Veneto la sua capacità di organizzazione della fase distrettuale, cioè il livello della legislazione non solo ma dell'operatività della Regione Veneto per quanto riguarda i distretti è di eccellenza nel panorama italiano. Un incontro tecnico e istituzionale che ha un unico obiettivo. Ha validità formativa di crescita ma anche e soprattutto per quanto ci riguarda valenza di natura economico-commerciale. 1 o 2 giorni di lavori che non vuole limitarsi solo allo scambio di idee ed esperienze, ma che vuole gettare le basi per una collaborazione fattiva tra enti ed imprese. Noi riteniamo che le procedure siano queste: prima ci sono gli accordi istituzionali, a seguire gli accordi istituzionali sono poi gli accordi commerciali. Questo è un metodo per dare anche una presenza di accompagnamento di un sistema veneto-italiano che si muove nel mondo dando anche un segnale di compattezza. Per sfondare è necessario fare sistema. Il nuovo sviluppo deve essere uno sviluppo diverso da quello precedente, noi dobbiamo capire che c'è la necessità di produrre nuova ricchezza, c'è la necessità di dare nuovo futuro non solo alle imprese ma a tutte le persone, però dobbiamo farlo in una forma diversa del passato con maggiore attenzione all'ambiente. Allora lo sviluppo sostenibile prevede alcune scelte prioritarie per quanto riguarda l'ambiente, soprattutto in energie da fonti rinnovabili, in scelte diciamo così anche di natura innovativa, e all'interno di tutta la filiera di innovazione e ricerca il settore delle nanotecnologie e anche quello delle biotecnologie sono 2 settori sui quali la Regione Veneto ha investito in accordo col Ministero e intende anche investire nel futuro.